un giorno in un grande giardino in mezzo a tanti fiori colorati era nato un fiore davvero strano brutto e storto tutti gli altri fiori dicevano che era il più brutto fiore fra tutti e nessuno voleva stargli vicino il povero fiore triste e solo soffriva ma non si lamentava mai trascorreva le sue giornate a guardare il sole nel cielo gli piaceva così tanto il sole che per cercare di avvicinarsi a lui si era allungato molto quando il sole si spostava anche il fiore lo seguiva girando la sua corolla un giorno il sole si accorse di quel fiore solo e triste che lo guardava sempre decise di conoscerlo e li si avvicinò dopo aver ascoltato la triste storia del fiore il sole decise di aiutarlo e con i suoi raggi splendenti abbracciò il fiore che si accese subito di un bel giallo vivo e sembrava essere quasi d'oro a quel giorno il fiore diventò il più alto il più bel fiore fra tutti quelli del giardino diventati amici il sole decise che meritava un nome speciale e così da quel giorno venne chiamato girasole da quel giorno venne chiamato girasole da quel giorno il fiore un luogo Grazie a tutti. Grazie a tutti.